Ciao a tutti, bentornati nel nostro corso di concorrenza senza paura. Oggi abbiamo in programma un nuovo punto molto interessante, che è i fondamenti della programmazione asincrona. Dopo che abbiamo visto cos'era il parallelismo, cos'era la concorrenza e come questo lo andavamo a applicare alla gestione dei nostri multithread che andavamo a creare, abbiamo visto certamente che la costruzione di questi threads aveva certo svantaggio, giusto? E che poi la programmazione asincrona dava come risultato una gestione ottima, anche per gestire migliaia di attività concorrenti. E certamente più o meno abbiamo iniziato a vedere quali erano tutti questi meccanismi che aiutavano che la programmazione asincrona certamente gestisca queste migliaia di richieste. Per ora vediamo quali sono questi fondamenti, come andare a applicarlo, come andare a scrivere, che meccanismi, che altri meccanismi poi deve avere queste funzioni asincrone o questi concetti della programmazione asincrona per poter realizzare anche altre cose e in un modo ottimo. Quindi partiamo dei concetti o partiamo con i concetti. Il primo concetto che dovremmo qui capire è i future. E i future. Vediamo cosa sono questi future che in altri linguaggi vengono conosciuti come le promesse, giusto? Le promises, promise. Quindi, per definizione possiamo dire che un future è un valore che rappresenta una determinata attività che finirà in un secondo momento. Non in quel momento, in un secondo. Non nel momento in cui noi andiamo a costruire, no, ma in un secondo momento, in un futuro. Per quello future, nel futuro risponderà. Benissimo, ok. Quindi una future, un valore che rappresenta che esiste un'attività e quell'attività finirà o avremo il suo risultato in un futuro. Non sappiamo quando, un minuto, un secondo, in un futuro prossimo. Come secondo punto dovremmo capire che dentro di queste future abbiamo un nuovo concetto, un meccanismo. Abbiamo un meccanismo che viene chiamato come pull model. P-O-L-L model. Pull model. Perché questo concetto? Noi qui dovremo avere in considerazione che queste future sono lazy, sono pigre. Quello vuol dire che loro, fino a quando noi non le andiamo a interrogare, queste attività non vanno a realizzare nulla. Occhio con questo, ok? Perché? Perché siccome sono delle attività totalmente lazy, se nessuno cerca di interrogarle per andare a capire se ha già il valore o ancora sta processando o sta in attesa del certo valore che a noi interessa, queste attività non stanno facendo niente. Ok? Quindi per quello che esiste questo meccanismo di pull model, con l'obiettivo di andare a interrogare questi future. Per dirgli, sei pronta? Ancora no? Va bene. Sei pronta? No. La prossima volta sei pronta? E così, fino a quando poi lei risponde il valore che interessa, ok? Il suo valore di risposta. Ok? Quindi, primo meccanismo, pull model, che ora vediamo in dettaglio. Dopo esiste questo waker. Se ricordate nel video precedente abbiamo già nominato questo waker. E l'obiettivo di questo waker consente che quando il thread che sta eseguendo questa attività, abbiamo detto che poi applicando questo cooperative multitasking, l'attività dopo che aveva fatto tutto il lavoraccio che era in carico a questo thread e inviava e iniziava tutti questi processi di input e output, praticamente l'attività rilasciava il controllo al thread esecutore,
giusto? E poi lui poteva andare in una prossima attività. Ma mancava un meccanismo per dirgli di nuovo a questo thread che la risposta di quell'attività era già pronta, giusto? Perché se era una chiamata HTTP, perfetto, il thread continuava a fare altre cose, ma la risposta come la andiamo a processare quando arriva la risposta? È lì dove entra questo meccanismo di wake. Perché? Perché sarà lui, ok? Che dopo vedremo come viene applicato questo, ok? Cosa succede dietro. E quindi è lui il responsabile di notificare, inviare qualche evento di notifica al thread che lo aveva iniziato per dirgli, guarda, i dati ora sono pronti. Continua a processare il resto di cose, perché altrimenti poi non andremo a processare la risposta di quell'attività sincrona, giusto? E l'obiettivo è sì, l'avvio, però poi devo continuare. E lì il waker che inizia a attivarsi. Quindi lui si attiva quando i dati sono già pronti, ok? Se la risposta del database, perfetto, sarà lui a notificare al nostro thread e dirle guarda, ora siamo pronti, possiamo continuare con il resto di attività, ok? Dopo vediamo lì in dettaglio come fa il waker a notificare al thread principale o al thread che lo stava lavorando o al thread che aveva lavorato quella richiesta o quell'attività. Come ultimo punto possiamo dire che una feature ha un costo zero, zero costo. Un'altra volta questo costo zero. Perché? Perché abbiamo detto siccome l'attività sincrona applica questo meccanismo di cooperative multitasking, quando lei rilascia il controllo al thread che stava eseguendo quell'attività, che succede? Semplicemente quell'attività, ok, non sta andando a creare consumo di memoria, non sta creando nessun consumo. E non solo l'attività, ma non esiste nemmeno nessun processo in secondo piano che sta lì a vedere se lei ha già i suoi risultati. Okay? Non è come attivare un meccanismo de dire: attiviamo per esempio ogni 1 millisecondo e stiamo lì interrogando se già esiste un nuovo valore per quella attività, per quell'attività asincrona. Qui non esiste, perché sarà il nostro amico Waker che si deve attivare e notificare quando già la informazione di quell'attività asincrona avrà o sarà arrivata. Ok? Quindi non dovremmo preoccuparci. E certamente questo, zero cost, è quello che aiuta anche a noi, giusto? Perché noi non dovremo stare lì a salvare niente se quell'attività è ancora in attesa di dati o non dovremo attivare nessun meccanismo che sta lì a interrogarle ogni millisecondo, ogni 2 millisecondi. No, giusto? Avremo un meccanismo di wake. E ora vediamo come deve funzionare questo meccanismo di wake, però come fa il suo lavoro. Ma prima vediamo cosa è questo meccanismo di pull model. Quindi che succede? Dentro la nostra future deve esistere un metodo che viene chiamato come pull, okay? Che serve per interrogare a questa attività asincrona, okay? Quindi vuol dire che il thread che deve seguire deve chiamare o deve invocare questa funzione o questo metodo che esistirà all'interno della nostra future, giusto? È lui che deve seguire quello. E perché deve chiamare questo? Perché questo è il meccanismo per andare a interrogare a questa attività asincrona o chiamando questo metodo. E questo metodo deve restituire un enum a livello del RAS o una macchina state a livello, a livello concettuale. Questa risposta deve avere massimo due stati, una pending e l'altra ready. Pending quando ancora quell'attività è in attesa di la risposta o del valore che lei deve restituire. Perché? Perché dipende da qualcun altro, non dipende solo da lei. Dipende
da una chiamata HTTP, dipende dalla risposta del server di database, ok? Dipende da un file che stava leggendo, ok? E quindi non dipende da lei. Per quello lei restituisce pending, perché ancora non ha il valore di risposta, ok? E invece quando ha già il valore e è pronta per dare il valore di risposta, quell'attività, quella future, che stato deve restituire? Ready. E certamente qua è un enum, quindi tra le parentesi abbiamo già lì il valore di questa attività. Quindi solo quando esiste questo stato di ready, solo lì avremo la risposta di questa future. Invece, quando sia pending, vuol dire che lei è in attesa. Ancora starà lavorando. Non necessariamente lei, magari già qui a livello di hardware, la nostra scheda di rete che starà lì inviando, ricevendo, fino a quando poi riesce a costruire tutta la risposta. Ok? Due concetti molto semplici, giusto? Full mode. Semplicemente è un meccanismo per andare a interrogare la nostra future. E di quel metodo deve restituire due stati. Pending perché ancora non ha la risposta e ready quando ha già la risposta. Abbastanza. Troppo semplice. E in questo modo, o utilizzando questo pull model, questo meccanismo, è come andiamo a evitare il callback. Invece di io passarti una callback che devi tu eseguire per inviarmi i tuoi dati, poi in base a quella risposta della callback io collegarmi, giusto come se fosse una funzione, per prendere il valore o sapere che già tu hai chiamato quella callback, quindi qua andiamo a applicare un meccanismo, giusto? E questo è a livello di RAS. A livello di codice RAS questo sarebbe il trait future, molto semplice, che ha come type un output, ok, definito al suo interno di questa future. Quello vuol dire che noi andremo a definire qual è l'output. Può essere qualsiasi cosa, giusto? Perché questo sarà il valore di risposta che noi ci aspettiamo che questa future restituisca. Può essere un valore numerico, può essere un string, un vettore, un'altra struttura, ok? Qualsiasi cosa. E dentro certamente c'è questo power, questa funzione. Se vedete è una semplice funzione. Non è nemmeno una funzione asincrona, no? È una sola funzione. Che certamente se vediamo qui è un metodo perché abbiamo questo self, giusto? Quindi è un metodo. Ho saltato. E poi certamente esistirà il suo contesto, ok? Che questo contesto poi ci aiuterà a costruire altre cose. Meccanismo un po' più complesso, ok? E se vediamo qui la risposta di questa funzione poll è un poll che ha due stati. Quindi stato pending o ready. È l'unico, questi unici due stati è quello che può restituire la nostra funzione poll. Che serve per cosa? Per andare a interrogare la nostra future, giusto? E certamente qual è il suo valore di risposta è l'output che andiamo a definire qui, giusto? Quando già dovremo restituire un valore. Quindi il valore deve essere dello stesso tipo che noi andiamo a inserire qui a livello di output, in questo tipo di output che viene definito dentro della nostra trait, ok? E quindi questo è il trait. Perché ancora non è chiaro il concetto di trait, trait è come se fosse un contratto, una regola che tu sei forzato a rispettare. In altri linguaggi viene conosciuto come delle interfacce, interfaces. Okay? Una classe deve implementare una interface. Nel nostro caso è solo un'implementazione che noi andiamo a aggiungere alla nostra struttura dentro RAS.
però è solo un contratto. Vuol dire che tu ogni volta che devi definire una future, okay, devi implementare questo thread e così puoi dare un meccanismo di future a una struttura, per esempio. E ora vedremo. Che altro dovremo imparare per la gestione di questi fondamenti della programmazione asincrona? Sicuramente la parola chiave async, giusto? La keyword async. Perché? Perché in questo modo è come dirle alla nostra funzione che sarà sincrona, certamente, ma c'è un meccanismo in più che si attiva in fase di compilazione. Questo già dentro Rust, giusto? Quando noi andiamo ad aggiungere questa parola chiave async alle nostre funzioni o ai nostri metodi, quello che succede è che il compilatore trasforma quella funzione in un'implementazione di questo tray future. Vuol dire che restituirà cosa? Una struttura che implementa questo future. Okay? Quindi non è una funzione, nettamente, non è una funzione, è un'implementazione di un future. Che vuol dire che internamente a quella struttura esiste questo metodo di pull, giusto? E quindi ogni volta che noi andiamo ad aggiungere questo async alle nostre funzioni, ai nostri metodi, in fase di compilazione viene trasformato per restituire un'implementazione di un future, di questo tray future che abbiamo visto qui in precedenza, giusto? Ok? Teniamo questo in chiaro. E certamente abbiamo detto che i future sono lazy, giusto? Hanno un'esecuzione lazy. E quando andiamo ad aggiungere questa parola chiave async alle nostre funzioni, quindi le stiamo facendo anche lazy. Quello vuol dire che se no andiamo a interrogarle, cosa succede? Non si esegue il processo. Niente di quello che andiamo a scrivere dentro quella funzione asincrona sarà eseguita se no andiamo a interrogarla. Ok? Diventa totalmente lazy. Così come tu, giusto al lavoro, che se nessuno ti dice niente, tu non fai niente, nemmeno passi alla prossima attività, giusto? Così uguale anche. Quindi deve esistere allora un meccanismo per interrogare queste funzioni asincrone, giusto? Quindi quale sarà? E qui dove arriva l'operatore await. Quindi con l'operatore await andiamo a pausare l'esecuzione di quella funzione asincrona, perché probabilmente poi la funzione asincrona lo andremo a utilizzare dentro un'altra funzione asincrona, giusto? E certamente se io sto seguendo questa funzione asincrona, cosa devo fare? Devo pausare. E come lo andrò a pausare? Utilizzando questo operatore AUX. È lui che fa la prima interrogazione alla future. È lui, il meccanismo di await o quell'operatore await. E che succede se nel caso, quando lo andiamo a interrogare utilizzando l'operatore await, la future restituisce lo stato pending? Andiamo a restituire il controllo al thread che stava eseguendo questa attività. Così lui può realizzare altre attività asincrone, altre funzioni asincrone, ma non le prossime del nostro processo. Occhio lì, perché noi stiamo pausando. Quindi se noi siamo in un blocco asincrono e abbiamo lì una funzione asincrona, abbiamo aggiunto l'operatore await, lui non va avanti alla prossima riga di quella funzione asincrona. No, lui viene pausato, si ferma lì. E quindi che altre attività esegue allora il thread? Altre attività ha di altre funzioni. Okay, che dopo vedremo in dettaglio quando già iniziamo a vedere il runtime asincrono per gestire tutte queste. Però per ora possiamo dire che l'operatore await serve per
fare questa prima interrogazione alla future, che è molto probabile che restituirà lo stato pending, giusto? Se restituisce lo stato pending, quindi niente, restituiamo il controllo al thread principale e lui può realizzare altre attività async. Benissimo. E quella pausa che andiamo a inserire chiamando questo operatore await esiste fino a quando la future restituisce lo stato ready. Dopo vediamo allora, quindi lì esistirà qualche meccanismo che deve svegliare questa attività, giusto? Perché se le abbiamo detto che già sopra lo aveva dimenticato e qui deve trovarsi in stato ready. Dovremo capire come poi va avanti. La risposta è il waker. Il waker che di nuovo comunica, giusto, al nostro amico thread che già questa attività che prima era pending ora è ready. Ok? Ma dopo vediamo in dettaglio. Però dovremo ricordare. Aggiungiamo con l'operatore await vuol dire che andiamo a pausare l'esecuzione fino a quando la future ha il suo stato ready. Solo quando ha il suo stato ready, allora possiamo continuare con le prossime istruzioni di quella funzione asincrona che stiamo processando. E un punto importante di questo operatore await che è non blocchi. Quando andiamo a dire pausa l'esecuzione, non stiamo dicendo che viene bloccato il thread che lo sta seguendo. Perché non stiamo dicendo che blocchiamo? Perché il thread prende il controllo e lui fa altre attività asincrone. Perché noi stiamo facendo o stiamo eseguendo una funzione asincrona non vuol dire che non esistano altre attività asincrone, altre funzioni asincrone che devono processarsi. Okay? Perché se siamo in una web API, se arrivano 2 richieste di 2 utenti diverse, vuol dire che abbiamo già 2 processi da gestire e tutto quello sono attività asincrone che un thread deve realizzare. Se abbiamo 2 thread, bene, se abbiamo 3 thread, benissimo ancora. Se abbiamo 4, ancora meglio. Però ricordiamo che non dovremmo superare mai il numero di thread il numero di core della nostra CPU, perché altrimenti andiamo a applicare context switching, giusto? E lì abbiamo un po' un problema. Ok? Quindi ricordiamo questo. Quando noi chiamiamo l'operatore await, noi stiamo bloccando il thread. Il thread continua a fare altre attività asincrone, va a eseguire altre attività asincrone. Ok? Fino a quando lei sarà pronta. Se non è pronta mai, allora quel processo resterà in pausa fino a quando poi tu vai a fermare tutto l'applicativo. Quindi attenti anche con quello. Che altro abbiamo qui per gestire, per controllare tutta questa programmazione asincrona? Abbiamo i blocchi asincroni. RAS consente la creazione dei blocchi, giusto? Tutto quello che andiamo a inserire con le graffe, la graffa è di un blocco. Quindi possiamo costruire un blocco asincrono. Benissimo. Quindi possiamo creare anche dei blocchi asincroni. Perfetto. Con quello, certamente, come creare un semplice blocco, ma che non stiamo assegnando un nome in confronto delle funzioni asincrone, giusto? Che ha il nome e questo non ha un nome, quindi un semplice blocco che poi sicuramente sarà inserito da qualche parte. Abbiamo anche qui la possibilità di catturare l'ownership, giusto? Se abbiamo detto sempre abbiamo la possibilità di catturare l'ownership ogni volta che andiamo a inserire la parola chiave move, giusto? Se ricordate quando abbiamo visto il discorso dei threads, con move andiamo a catturare l'ownership di queste variabili che stiamo utilizzando dentro questo blocco asincrono. Okay? O del blocco quando andiamo a creare la nostra closure per inviare alla nostra funzione di spawn, giusto? Benissimo, anche qui succede lo stesso. In quel modo già quel blocco asincrono
cattura l'ownership di tutte le variabili che andiamo a definire o a utilizzare all'interno di quel blocco di codice. Benissimo. È tutto quello che già abbiamo visto, giusto? Non è nessun concetto nuovo che sta creando già confusione. Tutto questo già lo abbiamo visto. L'unico poi, ora possiamo utilizzarlo a livello di blocco e basta. E quindi come uniamo queste due cose? Async e await. Quindi avremo la nostra funzione, se aggiungiamo la parola chiave async, cosa stiamo facendo? Stiamo dicendole al compilatore che lui al momento che deve compilare deve trasformare la risposta di questa funzione asincrona in un'implementazione del trait future, giusto? Questo che abbiamo detto. Benissimo. In questo caso deve restituire una stringa, basta. Una semplice funzione asincrona. Poi il valore esiste già direttamente qui. Non esiste nessun processo di input e output, però è semplicemente per andare a simulare una funzione asincrona. Benissimo. Questa funzione fetchData possiamo chiamarla dentro un'altra funzione asincrona, giusto? E anche lì quella funzione asincrona sarà, questa funzione process sarà asincrona. Come andiamo a interrogare questo fetchData? Abbiamo detto con l'operatore await. Ma dovremmo avere lì attenzione che l'operatore await è solo consentito quando è all'interno di una funzione asincrona. Se la funzione in cui si trova non è asincrona, non è consentito utilizzare questo operatore await. Ora vediamo a codice. Ok, quindi occhio lì. Però await è il meccanismo che abbiamo detto per andare a interrogare la future. E se lei già dalla prima interrogazione ha già i dati, allora possiamo continuare con le prossime righe. Qual è la prossima riga? Questo print line, giusto? Ma se nel caso, al momento di chiamare o utilizzare questo operatore await, questa funzione asincrona restituisce lo stato pending, che succede? Restituiamo il controllo al thread e il thread va a realizzare altre cose. O se nel caso non esiste nessun'altra attività, cosa fa? Dorme. Benissimo. Meglio così, giusto? Meno risorse andiamo a utilizzare, meno paghiamo, poi se il nostro applicativo è nel cloud. Benissimo. E quindi poi come vado avanti qua a questo print line? Resto lì bloccato all'infinito? No, giusto? Perché? Perché esiste il meccanismo del waker, giusto? Che quando questa funzione asincrona, che ora si chiama fetch data, lui arriva già ai suoi dati, esiste il waker che va a svegliare il thread, ok? Ma internamente quello che succede è che questa attività viene inserita di nuovo nella coda che avete visto nel video precedente che deve processare il thread, viene inserito nella coda che poi qualcun thread deve andare a processare. Benissimo, quindi quando lui avrà la risposta vuol dire che questa attività sarà di nuovo inserita nella coda di attività che qualcuno deve realizzare, quindi un thread certamente. E quindi quando il thread trova già quell'attività di nuovo in coda, quindi va sulle prossime righe e basta. E così lui riesce a finire questo processo. Vediamo un grafichetto. Molti di voi sicuramente no, troppo parli e non ho capito niente. Vediamo un grafichetto che magari aiuta a capire e dopo vediamo a codice, così andiamo anche a vedere come si scrive e come funziona. Quindi abbiamo il nostro esecutore. Chi è l'esecutore? Un thread, giusto? Ok. Più veloce la risposta. Quindi l'esecutore, un thread. Benissimo. Quindi la future viene creata in che modalità abbiamo detto? Lazy, giusto? Vuol dire che è pigra. Se non li andiamo a interrogare, lei non fa un bel niente.
Ok, quindi dovremo interrogarlo. Con cosa lo andiamo a interrogare? Utilizzandolo il metodo for. Benissimo, quindi andiamo a interrogare questa attività sincrona, giusto? Questa future. Cosa restituirà? Pending, giusto? Benissimo. Sicuramente la maggior parte delle volte una future restituirà il suo stato pending. In pochi casi probabilmente avremo già che la funzione avrà il suo risultato già così pronto, ma in quel caso probabilmente non è necessario nemmeno andare a definirla come asincro, però poi quello vediamo, ok? E quindi se questa future restituisce pending, vuol dire che il thread ha la possibilità di dormire, si addormenta e quindi tutto il consumo di memoria scende a 0 abbiamo detto, giusto? Quindi non sta andando a mangiare niente la tua RAM. Benissimo. O se nel caso ha ancora qualche altra attività nella sua coda, allora che fa? Va a realizzare quelle altre attività sincrone, giusto? E così lui, come esecutore, il nostro thread, è come dire, io dimentico già questa attività. Quando questa attività sarà pronta, mi invierà una notifica. Se non invia mai questa notifica, allora quell'attività non sarà mai processata. Semplice, giusto? È come quando tu mandi una mail a qualcuno, se loro non ti rispondono, no, basta, dimentichi totalmente il problema. Lo stesso anche qui, tu hai già fatto il tuo, ora resta alla future, applicare i suoi meccanismi. E lì dove arriva questo waker. Quindi il waker, dopo vedremo come funziona certamente questo waker. Ok? Però per ora possiamo dire che è un evento che arriva da qualche parte, ok? Arriva da qualche parte questo waker per notificare al thread, dirgli, guarda che già l'informazione della future è già pronta. E cosa risponde il nostro amico thread? Benissimo, ma ora sono impegnato. Mettiti in coda e quando io sarò pronto per realizzare la tua attività o quando avrò finito tutte le mie attività prima della prossima attività che sarai tu, allora posso continuare. Ok? Quello vuol dire che anche se questo waker notifica il thread per dirle guarda la risposta di questa feature è già pronta, non vuol dire che subito dopo il thread lo va a processare. No, no, giusto perché lui potrà essere impegnato a realizzare altre attività. E se è impegnato a realizzare attività non è che pausa quelle attività e dice no, ho qua priorità 1. No. Cosa fa? Le dice all'attività che ha già i suoi dati pronti, manda a inserirsi nella coda. Perfetto. E lui continua a lavorare. Nel momento che arriverà a quella attività continuerà. Ok? Quindi in questo modo poi la prossima volta, quando già finisce tutte le attività e trova già questa attività nella coda, dice: mi hanno detto che tu sei già pronta. Sì, sì, ho già tutti i dati. Benissimo. Quindi che fa il nostro thread? Esegue il metodo pull, interroga una seconda volta. Ok? La prima l'avevo fatto qua all'inizio, giusto? E poi fa una seconda interrogazione. E certamente abbiamo detto che già questa attività questa volta aveva il risultato, quindi restituisce il valore e continua con il resto dei processi. Benissimo. Così che fa? Quindi qualcuno dirà, quindi vuol dire che il thread esecutore fa due interrogazioni alla future? Sì. La prima per attivarla, come dirle dai, inizia a lavorare. E quindi quell'attività restituisce lo stato pending. E poi da lì quell'attività viene dimenticata. Ok? E sarà poi la CPU
la scheda di rete, il nostro sistema operativo, lì diversi meccanismi, utilizzando i waker, va a notificare al thread per dirle guarda, esiste già valore per questa attività. E quindi in quel caso poi l'attività viene inserita nella coda, ok? Per essere realizzata come prossima, quando poi l'esecutore finirà anche le altre attività che sono prima di questa, ok? E poi così fino a quando finisce tutti i suoi processi asincroni da realizzare per il nostro amico 3, ok? Questo è il flusso o il ciclo di vita delle nostre attività asincrone. E come vedete non c'è niente di complicato. E quindi, benissimo, ora possiamo già scrivere questo a codice e vediamo come si gestisce, giusto? Vediamo così anche spieghiamo step by step di quello che andiamo a scrivere. E anche così per voi è più chiaro tutti questi concetti che stiamo nominando. Okay, comunque lasciate i vostri commenti, mettete i vostri pollici in su se è chiaro e se non è chiaro lasciate i vostri commenti chiedendo qualche spiegazione. Nessuno dice niente, quindi non so se sta bene questo. Bene, andiamo al codice, giusto? Troppa teoria, state annoggiando. Andiamo a vedere i concetti. Quindi andiamo sul nostro bellissimo VS Code. Eccolo qua. Come sempre questo qui è vuoto, se vedete. Non abbiamo niente. Benissimo. La nostra funzione main è lì, da sola. Quindi cosa dovremmo creare qui? Cerchiamo di replicare questa casistica della nostra slide, dove abbiamo una funzione fetchData che è asincrona e dopo abbiamo una funzione process per andare a processare dentro quella chiamare una o due funzioni asincrone, giusto? Vediamo questo. Quindi fetchData e poi process. Possiamo farlo qui sopra o possiamo farlo qui sotto, dipenderà già da voi. Quindi io vado sopra. Quindi definiamo la nostra funzione fetchData, ok? Una funzione che deve restituire un valore. Ok? Basta così, giusto? Io qui devo restituire un valore di string, perché così ho messo qui sopra, giusto? Perché se ho messo lì string non è che vado a restituire un valore numerico, giusto? Non sarebbe corretto. Quindi qua mettiamo il nostro branding. Perfetto, ho la mia funzione. Benissimo. Abbiamo detto che solo così è una funzione classica, giusto? Una funzione che non è asincrona. Se a noi interessa fare che questa funzione sia sincrona, cosa dovremo fare? Dovremo aggiungere la parola chiave async davanti, in questo modo. Così abbiamo async function fetch date. Quindi, aggiungendo questo, cosa abbiamo detto? Che al momento che andiamo a compilare, che succede? Viene trasformato, giusto? Invece di restituire un semplice string, cosa restituisce? Restituisce un'implementazione del tray future, giusto? E in quel modo, come sempre, il valore sarà sempre il valore di risposta, per lo stato ready sarà string e solo quando sarà ready restituirà questo valore. Ok? Perfetto. Dopo abbiamo fatto un'altra funzione che viene chiamata process, giusto? E qui credo non restituisce niente. Se vediamo qui, nella nostra slide, non abbiamo inserito nessuna risposta. Benissimo. Quindi, così. Bene, se io voglio o devo chiamare una funzione asincrona al suo interno, quindi posso fare così, giusto? Ma abbiamo detto siccome la funzione definita come async, che succede? Diventa lazy, giusto? Se non le andiamo a interrogare, lei non fa un bel niente. Quello vuol dire che se io eseguo direttamente questo così,
questo fetch data non restituirà mai questo risultato. Nemmeno proverà, ok? Qui volendo potremmo anche aggiungere per esempio qualche log. Per esempio qui possiamo dire fetching data, 3 puntini, giusto? Perché starà creando qualche risposta. E quindi se non andiamo a interrogare questo fetch data, nemmeno questo stampa, nemmeno questo andrà a eseguirsi. Ok? Perché? Perché ricordiamo che questo è come avere un'implementazione del try future, che sarà una struttura. E certamente la struttura non lo andiamo a eseguire. Cosa andiamo a eseguire? Le funzioni o dei metodi, giusto? Quello lo andiamo a eseguire. Una struttura no. È per quello che avremo la necessità di interrogarli. Ma come li andiamo a interrogare? Utilizzando l'operatore await, giusto? E questo operatore await solo è disponibile solo se la funzione è asincrona. Se non è asincrona, certamente l'operatore await non esistirà. E quindi aggiungiamo l'operatore await. Ma una volta che aggiungiamo l'operatore await, se vedete qui, siamo forzati a definire quella funzione come async. Perché? Perché noi non possiamo eseguire o interrogare una funzione asincrona se la funzione che sta chiamandola non è asincrona. Ok? Perché vuol dire che siamo in un processo sincrono e lì vogliamo eseguire processi asincroni. Certamente lì c'è qualcosa che non va, giusto? C'è qualcosa che non torna. Per quello che siamo obbligati a gestire che una volta che andiamo ad aggiungere l'operatore await, dovremo anche qui aggiungere l'operatore async, la chiave, la parola chiave async. Vedete, poi inizio a parlare male. Ok? Quindi in questo modo, benissimo. Ma questa funzione asincrona restituisce un valore. Come io prendo il valore? Lo faccio senza l'await e direttamente così assegno il valore, per esempio qui, value? O devo utilizzare l'await? La risposta è con l'await, giusto? Perché? Perché con l'await stiamo interrogando, giusto, quella funzione asincrona. La prima volta restituisce pending e quindi non esiste un valore. La seconda volta, quando già esiste un valore, restituisce il suo stato ready, giusto? E solo quando abbiamo lo stato ready è lì che esiste un valore. E per quello, se vedete qui già l'editore, quando non inseriamo l'operatore await, cosa restituisce lui? Un'implementazione di un future, vedete? Come output ha un string, che sarebbe lo stesso tipo di dato che restituisce la nostra funzione asincrona. Quindi se non interessa il valore, certamente lo dovremo fare dopo aver interrogato la funzione con l'operatore await. Ok? In questo modo io chiedo a questa funzione asincrona il valore e sarò fermo qui in questa riga fino a quando questa funzione asincrona non restituisce il suo stato ready, giusto? Quindi io qua sono in pausa. Pausa. Fino a quando? Fino a quando quella funzione non ha il suo stato di ready. Qua voglio cancellare e non riesco, così. Ok? E solo quando siamo in quell'stato, allora lì avremo la risposta. Per quello che è necessario, quindi, utilizzare l'operatore await per avere la risposta di quella funzione asincrona. Perfetto? Quindi qua ho già il valore. E cosa succede se dopo ho un'altra chiamata o una funzione asincrona? Beh, semplicemente possiamo fare così, giusto? E anche qui, se interessa il valore, dovremo utilizzare l'operatore await. E non solo se interessa il valore, se a noi interessa che questa funzione asincrona venga eseguita. Perché se la faccio solo così, quella funzione asincrona non viene eseguita. Occhio lì, Se no andiamo o non utilizziamo l'operatore await, quella funzione asincrona non si esegue. Perché? Perché come no, giusto? Pigri e lazy, ok?
E certamente se è lazy non vuole fare un bel niente, giusto? Quindi dovremo interrogarla. Con cosa? Con la await. Perché? Perché internamente, utilizzando questo operatore await, è che andiamo a invocare o a chiamare il suo metodo di poll che esiste dentro la funzione o dentro la implementazione della future, giusto? Ok? E anche questo io potrei qui salvare, per esempio così, ok? In un'altra variabile. Benissimo, quindi qua ho un valore, qua ho un altro valore. Ma che succede al momento che andiamo a processare questo? Vuol dire che questo value, ok? In questo fetch data, utilizzando questo wait, lui viene pausato in questa riga 8 fino a quando questo fetch data non restituisce un valore. E quello vuol dire che la riga 9 non va a eseguirsi, ok? Fino a quando questa riga 8 non ha un valore di risposta. Solo quando esiste il valore di risposta, allora lì sì che passiamo alla riga 9. Ok? Questo non è concorrenza, attenti. Questo è già sequenza. Perché? Perché questa attività deve iniziare e deve finire. Inizia e restituisce una risposta. Solo quando esiste una risposta eseguiamo questa. Ok? E quindi è sequenza. Per questo che possiamo dire che anche l'operatore await ci consente una gestione in sequenza delle nostre operazioni. Perché? Perché la riga 8 si esegue dall'inizio fino alla fine. Fino a quando non esista una risposta saremo sempre nella riga 8 e solo quando esiste la risposta allora andiamo alla riga 9. E una volta che arriviamo alla riga 9 si inizia questa attività asincrona e siamo lì fermi o in modo pausa fino a quando questa seconda attività asincrona non restituisca un valore. Occhio lì, ok? Quindi diventa in sequenza. È il thread esecutore che realizza o esegue queste attività, questi processi asincroni in modo concorrente. Ok? Ma noi con l'operatore await andiamo a gestire in sequenza. Occhio lì. Ok? Benissimo, quindi abbiamo questo. Ora che facciamo? Niente, per ora potremo solo stamparlo qua, giusto? Possiamo qui stampare il valore, così, e magari anche questo stampiamo qui sotto, giusto? Così. Benissimo. E in quel modo già possiamo gestire le nostre funzioni asincrone. Quindi a alto livello, a livello cliente della programmazione asincrona, questo è tutto quello che dovremmo sapere. Ok? Ma se a noi interessa essere ingegneri, allora dovremo continuare il nostro corso per capire come funzionano tutti questi meccanismi. Ok? Ma a alto livello, a livello clienti della tecnologia o clienti della programmazione asincrona, basta sapere solo questo. Async e await, come andare a controllare tutto questo. Benissimo. Ora, se io sono interessato a eseguire questo process qui sotto, nella nostra funzione principale, giusto? Perché se io finora eseguo questo, che succede? Niente, giusto? Mi dice che tutte queste funzioni non vengono utilizzate. E è corretto, non viene utilizzato perché? Perché la funzione process che chiama questo fetch data non viene utilizzato. Cosa dovremmo fare? Semplice, giusto? Dovremmo chiamarlo dentro la funzione principale. Per esempio così. Ok? Magari qualcuno dice, no, non ti credo, se chiamiamo già così, queste funzioni asincrone si eseguono. Allora proviamolo, giusto? Quindi seguiamo e se vedete, vediamo i messaggi? No, giusto? Vediamo fetching data? No, non c'è. Vediamo value? No, non c'è. Vediamo company? Nemmeno quello, giusto? Magari qualcuno dice no perché non si sta seguendo niente. Allora stampiamo anche qui, giusto? Processi. Ta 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 ta. Forse un po' troppo così, giusto? Mettiamo anche uno alla fine, giusto?
Così. Ok, vediamo. Quindi se io lancio questo, se vedete qua dice processing e poi dice completed. E questo non c'è il messaggio. Qualcuno dire, ah no, non si esegue perché viene eseguito in un thread separato e quindi come lui viene eseguito in un thread separato, poi lui finisce prima e l'altro non riesce a finire in tempo. Magari qualcuno può dirmi così perché ha già visto il discorso dei threads. E no, non è la risposta quella lì. La risposta è perché se come questo è asincrono, è un'attività lazy. Se non le andiamo a interrogare, lei non fa un bel niente. Ok? Non si esegue. Benissimo. Quindi come lo andiamo a interrogare? Abbiamo detto con l'operatore await, giusto? In questo modo. Perfetto. Ma se noi proviamo a compilare così, che succede? Non si può. Perché? Perché non viene consentito utilizzare l'operatore await se la nostra funzione non è asincrona, giusto? Cosa dovremo fare? Dovremo aggiungere async nella nostra funzione principale. Benissimo. Eseguiamo e che succede? Ora abbiamo un problema. Perché non è consentito che la funzione principale sia asincrona. Come? Che succede qua? Perché non è consentito? Perché non è consentito gestire la parola chiave async dentro la nostra funzione principale? Chissà la risposta, prima che andiamo a vedere la soluzione. Scrivete i messaggi, scrivete i vostri commenti. Perché? Mm? Quindi abbiamo un problema, giusto? Il problema è che chiamare con solamente process abbiamo bisogno di await. Perché? Perché è lazy, giusto? Le funzioni asincrone sono lazy. Se non andiamo a interrogarle, non iniziano a lavorare. E lo abbiamo visto al codice. Non lavorano. Va bene. Dovremo interrogarle. Ma se andiamo ad aggiungere l'operatore await in questa funzione process, che succede? Dovremo aggiungere async anche alla nostra funzione principale. E la funzione principale non è consentita per avere la funzione async. E quindi tutto questo per niente? Perché manca ancora un po' di cose. E qui dove arriviamo alla necessità di un runtime asincrono. Ma perché? Ora vediamo. Quindi dentro del Rust Standard Library non esiste o non include un esecutore dei processi asincroni. Non lo include. Quindi in un progetto così come quello che abbiamo qui, dove non abbiamo nessuna dipendenza, ok? Dove stiamo utilizzando solamente la libreria standard di Rust, non possiamo eseguire i nostri processi asincroni. Ma quindi async e await? Perché quello viene consentito? Perché quello è solo sintassi. È solo sintassi. Ma non è il meccanismo per andare a eseguire tutti questi processi asincroni. È solo sintassi, è solo per controllarlo, per gestire la sequenza, uno dopo l'altro. Però non vuol dire che esista qualche meccanismo che consente l'esecuzione di questi processi asincroni, perché è pensato per essere sincrono. Chiamo una funzione, aspetto la risposta alla funzione, passo alle diverse. Ok. Però ora abbiamo la necessità di gestire i processi asincroni, giusto? Perché abbiamo visto qual è il vantaggio. Però nella libreria standard non esiste. E quindi per andare a seguire una feature abbiamo la necessità di un runtime. Perché? Perché questo runtime è il meccanismo che deve sapere come gestire tutte queste attività asincrone. Per andare a interrogarli quando ha bisogno, per applicare questo waker quando avrà ricevuto la risposta da parte del hardware, da parte del sistema operativo, quando esiste una risposta, deve sapere come leggere quell'informazione, dove viene salvata quell'informazione.
Nella memoria sì, ma deve esistere un meccanismo che deve andare a leggere dal hardware. Deve esistere tutto questo meccanismo. E lì viene la domanda che molte di voi sicuramente state lì ora pensando: ma perché il RAS è così utilizzato, che viene, diciamo, inserito in diverse tecnologie? Perché no ha un runtime per gestire la programmazione asincrona già dentro la libreria standard? Perché esistono richieste diverse, processi diversi che qualcuno deve gestire. Perché? Perché sicuramente i nostri applicativi, okay, hanno necessità diverse. Perché creare un web server è una necessità molto più complessa che andare a creare un piccolo applicativo embedded dentro un microcontrollore, giusto? Sarà molto diverso. E se devo applicare questo alla robotica, dipenderà anche che dispositivi o che hardware esistirà quando devo creare anche un robot, giusto? Quindi sono esigenze diverse. Se devo creare un'applicazione di command line, interfaces, a riga di comandi, avrò anche lì necessità molto diverse. Magari nemmeno ho la necessità di utilizzare cose asincrone. Magari sì, magari no, magari non troppo potente, magari meno potente. Magari non che vada a utilizzare tutti i core della nostra CPU, magari un semplice core della nostra CPU. Quindi abbiamo esigenze totalmente diverse. Ma perché il resto dei linguaggi hanno già un runtime? Come JavaScript ha il runtime di JavaScript ha già un runtime asincrono. Perché il Rust no? E qui dove arriva questo zero cost di astrazione, perché avere un runtime troppo pesante dentro di in-build che viene chiamato dentro le librerie standard sarebbe troppo pesante. Sarebbe troppo pesante. È per quello che non viene inserito lì. Ok? Altri linguaggi certamente lo includono. Go, per esempio, lo include. JavaScript lo include. Node.js, che è il runtime di JavaScript, certamente lo include. Però è molto pesante perché e lì esistirà i diversi meccanismi perché dipenderà dal sistema operativo. Dipenderà tantissimo dal sistema operativo perché lì esistono diversi meccanismi che devono lavorare per gestire queste attività asincrone. E quindi è lì, dici, faccio uno gigante che poi deve decidere come seguirsi a seconda del sistema operativo, o meglio semplicemente cerco di farlo modulare, giusto? Nel senso che poi quando hai bisogno vai a utilizzarlo, ok? È lì dove possiamo parlare di flessibilità, giusto? Però quello tra le virgolette perché ha anche le sue sfide. E quindi che runtime esistono già nel mercato, dentro l'ecosistema di RAS? Il principale sicuramente o i top, quello che viene utilizzato di più è Tokyo. Tok.io, Tok di input output. Ok? Ai tempi si pensava che questo async std diventava, diciamo, il standard per la gestione asincrona dentro poi l'ecosistema del RAS. Ma purtroppo non è che è stato utilizzato tantissimo, ok? Perché era, diciamo, un po' più leggero, che ora, diciamo, sta cercando di migrare verso questo nuovo nome, Small, quindi un progetto totalmente diverso, però cercando di essere anche mantenendo un po' l'idea iniziale. Essere leggero, piccolo e basta. Va benissimo. E quindi potremmo avere Tokyo e Small alla data di oggi. Perché poi a SingSTD molto probabile che lascia il controllo totale a Small. Benissimo, quindi abbiamo due, Tokyo e Small. E qui dipenderà già dall'ingegnere che deve valutare, giusto? Deve dire: "Oh, cosa utilizziamo? Devo fare questo applicativo. Ok, cosa serve a noi? Utilizzo Small o utilizzo Tokyo? Quali sono i requisiti funzionali, non funzionali per gestire questo processo? Ok, allora decido per questo o decido sull'altro." Quindi dipenderà già da chi deve realizzare tutta l'architettura.
Così come l'architettura, non dovremmo utilizzare una singola architettura per tutti i nostri progetti, giusto? Dovremmo realizzare un'architettura a seconda del nostro progetto, a seconda dei requisiti dei nostri progetti. Non tutti hanno bisogno di un'architettura esagonale, non tutti hanno bisogno di microservizi. Dipenderà dai requisiti dei nostri progetti. E lo stesso succederà anche qui. Per scegliere uno o l'altro dipenderà dai requisiti, ok? Perché magari tu usi Tokyo e dici: "Ma io non voglio attivare il multithread, voglio attivare un singolo thread, perché quello è i tuoi requisiti". Va bene, Tokyo lo consente, utilizza lui, okay? Ma non voglio attivare altri meccanismi, magari per te è più semplice gestirlo con Small. Dipenderà già dalle tue diverse valutazioni che dovrai gestire. E certamente e lì serve anche esperienza. Quindi dovremo lì, per imparare a sapere quali sono i vantaggi e svantaggi di ognuno, dovremo utilizzarlo, giusto? Altrimenti se non lo utilizziamo come posso dare un consiglio? Non posso dare un consiglio se non l'ho utilizzato, nemmeno l'ho valutato, nemmeno un Hello World ho fatto, quindi come so quale di questi 2 devo scegliere? Quindi dipenderà a voi sperimentare, giusto? Per sapere qual è l'opzione migliore a seconda del progetto che voi dovrete realizzare. E così lasciamo un punto aperto per il prossimo video che dovremo vedere, che è parlare del runtime asincrono. E in questo corso andremo a imparare Tokyo. Quindi, in questo modo, come io vi saluto e così ci vediamo al prossimo video dove andiamo a parlare di Tokyo. Alla prossima!